Ciao Macca, quest'anno niente regali, niente pacchi, niente torte, ma sono 20 dei video, buona visione! Faccio gli auguri a Marco Maccarini, so belle cose, un saluto da Sisi, ciao da Persico! Tanti tanti auguri Marco per i tuoi 32 anni, felice cumpleaños parati! Buon anniversario a tu, happy birthday to you Marco! Marco who? Marco Maccarini? Marco Maccarini? Marco Maccarini? Marco Maccarini? Aguri Maccarini? Aguri Marco? Tanti auguri a te, tanti auguri caro Marco, tanti auguri a te! Bella zi, ti sto a fagliacuri, cosa che è l'ultima volta che ti faccio perchè sta andando a Nettuno a buttarmi col paracatute, mi sta piando a stilizzazione, sono tre giorni che sto a cacare, sto sempre a cesso, voglio dire che se campo, dopo il lancio, se sto ancora vivo, se devo buttarmi insieme, io devo dire che non mi prego niente, dovunque stai, ti vengo a piare, mi ingaggio l'investigatore, ti vengo a piare e se andiamo a buttare pure te, da 4.000 metri tra l'altro mi butto oggi, mica codica! Ciao zi, auguri! Del bene che ti voglio, di quanto grande sia, ed è per questo che mi farò aiutare dalle altre persone. Tanti auguri Marco! Tanti auguri Marco! Tanti auguri Marco! Tanti auguri Marco! Cont plates, Tanti auguri Marco. Tanti auguri Marco! Altri approve. Grazie a tutti.